Siamo stati via per un bel po'. E nonostante tutto, ora... la galassia reclama i suoi guardiani. Ciao! Veniamo in pace! Ma dai, Drax, è sul serio! No, no, no! Ha, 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 ha! Hey! Non dimenticare mai... da dove veniamo. È da tutta la vita... che scappiamo. Pete, ho smesso di scappare. Voleremo via insieme... un'ultima volta... nell'infinito... in quel cielo meraviglioso. Noi... siamo... GRU! GRU! E uccidiamo chi si mette di mezzo. No, non si uccide nessuno. Qualcuno? No, nessuno. Uno solo, uno scema a cui nessuno vuole bene. che storia triste! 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 Autore dei sorrisi